Quando ero piccolo, volevo essere un supereroe, un bagliore di luce in un mondo sull'orlo della distruzione. Presto imparai che il vero male del mondo non è la violenza ingiustificata, ma la corruzione. Una gigantesca macchina che ci comanda con la sua illusione di pace e sicurezza. Un enorme limbo, ben congegnato da uomini che come divinità ci indicano che cosa è corretto fare delle nostre vite, generando macchine che spargono la piaga fino a farci smettere di pensare. I veri eroi sono coloro che hanno il coraggio e la forza di lottare per vivere la vita che vorrebbero, senza oppressioni, senza pregiudizi e con rispetto verso gli altri. I veri eroi sono coloro che preferiscono cadere coltivando le proprie passioni, piuttosto che non farlo affatto. E tu sei un vero eroe.